Si allungavano nella luce grigia le voci. Avevano l'alito della farina antica che fermenta tra le coperte, mentre la pietra in lastre nelle vie vibrava trasparenze opache. Ai pomeriggi devi bruciare l'assenzio in camini sapidi. L'inverno fa i torrenti di sanguigna scialbati e le sponde di neve tra rami brunastri oscillano gracili sui tavoli di marmo dietro i vetri tremanti di pioggia. Scheggiati di pace leggera, piccoli rosari cesellati di smalti e rugiade erano scivolati tra dita e denti in un acciottolio ritmato, consumati di versi e di voci e rattoppi di ricordi tra le travi sfatte. Avvolti in una coperta di voci fioche, i bagliori più pallidi che bianchi si attardavano ai piedi di finestre di carta e il cielo si era fatto di cenere. Le rose afflitte si reclinavano a sfiorare l'asfalto. Come cenci gli intonaci scivolavano dalle pietre in un riverbero di canto bruciato in calce brumata. Preghiere precipitate dal cielo luccicavano. I sicomori in mosaici d'assenzio e la vita stava consumata in lacrime, come bacche appese ad una magnolia di chiostro, chiusa e divelta tra gli alti archi velati, dove la luce faceva cigolii in sparsi barbagli.